Rise of the 8000 boss fight L'abbiamo finito sto aggiornamento Oh 8000 boss e anche un morto Pochi pochi Qualcuno si dai Però si la media è molto bassa Tipo un 2% Dei boss che affrontiamo muoiono E altre Vengono ripetute Anche se cambiano sempre i moveset Quindi sono comunque boss fight nuove A volte tornano ma le fanno in coppia Con qualcuno Porca puttana Penso sia il gioco con più boss fight Che abbiamo mai giocato Ogni ora ne spunta uno nuovo Quanti boss avremmo fatto fino ad adesso Cos'è che stavo facendo? Ah ma stavo conquistando sto posto È vero? Non avevo idea di che cosa fossero quei fili Non li avevo mai visti Non pensavo facessero queste cose Ciro perché non mi hai avvertito in tempo? Che non mi hai avvertito che Questo gioco aveva 800 boss fight Volà Niente Ma neanche volendo riesce a farlo stealth Siete quel bastardo Mi ricordo più come si gioca Aspetta Che tasto devo premere Triangolo Non ho più stamina Mannaggia Ma sono tutti potentissimi in sto campo Non ce n'è uno di scarso Oddio C'è gente che va a fuoco Anche robe strane La trappola Mamma Qualcosa ha fatto No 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 Voli Perché l'inquadratura è così strana Non era così strana l'altra volta Ok Non sto capendo Uno alla volta E con calma E per favore anche Che dolore Che dolore L'ho preso L'ho preso L'ho preso Daaaai Ma figurati se io mi aspettavo le attacco col culo Non vedevo così tanti sconti Nel gioco da Yagen Slash Di PS2 Madonna davvero Cioè stavo realizzando Primo Ma quante boss fight Avremmo fatto In sto gioco Cioè vi ricordate La prima boss fight Doppia Che avevamo fatto Ragazzi Mi sembrava di aver fatto Chissà cosa Invece era solo La prima di 5 boss fight Avremmo fatto Doppie Pensavamo fosse Il finale Quello Il finale Quello Stronzo Ha vinto Ti ho portato a casa La vittoria Ma se fa attacchi Così Fulmini Madon Ma nooo No di nuovo No di nuovo Cosa fa No Perché hai fatto Quel balzo Liquidino No Questa non è Una persona Quella Ma che cazzo Ho sparato Io Dai Viet C'è E niente Come ti Che questo Non è Formidabile Un tizio Qualunque No Voglio prendere La freccia Era un tizio Qualunque Dammi una mano Chi è Chi è Oh Questo è Un formidabile Minchia Ma che è Ma cosa fanno Ma cos'è Sta roba Oh Ma come favore a quello Ma Non le facevano fino all'altro giorno Stiamo a queste mosse Beh Ce l'abbiamo fatta Sono morti tutti E 14 Incredibile Hanno giurato di proteggere Lord Lee Che a un certo punto Di me diventava Lord E Ciao Nightino Corvino Axelino Aranciro E Giasperino C'era anche Sì Diciamo dire E ce l'abbiamo fatta Si può andare avanti Nella stroia Lord Key Quello Gomboni Vannina C'eri anche tu Sì ma Lord Key Lì B E Non Non era neanche a un quarto Del gioco E neanche il tizio di inizio gioco L'abbiamo mai ucciso La che ci penso Lì il damone blu Che fine ha fatto quello Vedrai che mi rispunta di nuovo In qualche Boss fight Quadrupla Alexi Nooo A posto Niente Tutta la roba figa Poi si è bloccata sul masso Lo erano tutti Quattro gemelli Oh no Shadow droppa Nel remake di medieval 2 Calma Cosa stai dicendo Ovvio che rispunta Ma gemelli Sicuramente Oh mio dio Questo tizio Di nuovo La Shinsengumi Usa questo luogo Come avamposto Le procedure di arruolamento Sono già state fatte Ciao tizio Che prima era mio nemico Poi è diventato mio alleato Poi di nuovo nemico Adesso di nuovo alleato Ti ho persino procurato Un uniforme Ti confonderai Tra le loro fila Azz A meno che tu non riesca A trovare Ma secondo voi Sarà proprio Medieval 2 O sarà un nuovo Medieval 2 So che ne sarai All'altezza La posta in gioco È alta Ma conto su di te Non è materiale Su cui di solito Uno le butta Per far soffrire la gente Alla fine nessuno Se l'aspetta Medieval 2 Quindi potrebbe essere vero Lazzo È scornina Il 7 maggio Ma come cazzo Sono vestito Ah perché mi hanno mascherato Ma che sguardo audace Mi aspetto grandi cose da te L'unico personaggio Che ha pelli rossi In tutto il gioco Ma non mi riconoscono Giura di conoscermi Non volevo insinuare nulla Chiedo scusa Ah non mi sono presentato Sono Shinpachi Nagakura E questo pezzo di ghiaccio È a jime Saito Saito Mostra l'avamposto Alla nuova recluta E assicurati E di metterla alla prova Ricordati di ascoltare Sempre Saito D'accordo? Le sue abilità Sono ineguagliabili Non farlo arrabbiare O saranno guai Ma li ho già battuti In una battaglia doppia pure Lo so che sei Ho letto i sottotitoli Mai I duelli sono severamente vietati Nell'organizzazione Uccidine un membro E dovrai rivolgere La tua stessa lama Contro di te Le strutture per l'addestramento Sono laggiù Entriamo Reikina Arriva Reikin C'è jime Saito Reikina È lui Colui che stiamo cercando Da ben 5 minuti Non puoi entrare Nella Shinsengumi Se non sei abile Con la spada Mostrami quanto vali Ma sono già Nella Shinsengumi Vabbè Appuntà nella trama Di questo gioco È proprio lui Ma non è Ajime Saito È un tizio a caso È scarso in culo Ma che carina Che l'hanno vestita Però Per mascherarla Niente male Ma vorrei vedere di più Ora Voglio che affronti Lui No no Gomboni Non devi deludermi È lui Ragazzi No Non è Gomboni Veramente Stavo parato Neanche un attacco Gli faccio fare A sto stronzo Qual è il verdetto? Ha la stoffa Per unirsi a noi Ha una tecnica A dir poco interessante Non è affatto male Non è affatto male Beh Detto da te È un vero e proprio Complimento Direi che la recluta Si è guadagnata L'onore Di un incontro Con il suo superiore Oh no Una boss fight Su un altro livello Rispetto agli altri Membri Che hai affrontato Te la senti Di tentare Non preoccuparti Non morirà Nessuno Infatti Li avevo già sconfitti Tutti e due Insieme Non c'è bisogno Di ritenersi Non c'è bisogno Fai del tuo meno Minchia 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 Ho capito Non fa mai Due volte La stessa mossa Tira fuori Un moveset nuovo Ad ogni movimento Che fa Ok Non è scarso No ma Questi non li ho mai Affrontati Ragazzi Non me lo ricordo Proprio Sto moveset Forse questi Ce li avevano presentati Ma non li abbiamo Mai sfidati Madonna Fanno 25 combo Ad ogni mossa Niente Non lo prendi Mai Non lo prendi Non lo prendi Non lo prendi dai col calcetto col calcetto ma c'è Flaffino guarda Gonzo come Shaker minchia Gonzo che fu tipo il primo boss il primo boss Gonzo me lo ricordo ancora se mi dite un boss a caso in mezzo ma guarda quanto attaccano cosa ha fatto un po' meno cazzo vabbè e vabbè ma non vedo un cazzo ti fanno così tante combo che ti spingono inevitabilmente contro un muro dove poi non vedi una fava ma non vedo un po' meno madonna ma no non vedo un profilo Steve, go! Ahhhh! Eh! Ma se io sono in parata perché mi prende? Ma scusate, l'ha periato il primo, no? Ho sentito il twin e poi sono rimasto in parata. Perché mi ha colpito? Il mio cazzo, Nagakura. Nagakatsu. Non c'è bisogno di trattenersi alla vita. Fai del suo meglio. Guarda che fastidio! Non ha senso quella mossa! Agh! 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 E se io non avessi la stoffa Per indossare la mia uniforme Alex Lino Quanti sono passati 22 minuti sono passati E' già spuntato fuori un boss nuovo Cazzo Pazzisco Pazzisco No questo è tipo il boss più ingiusto Che abbiamo mai fatto Perché ogni volta gli fai i pari Su tutte le combo che vuoi Ma non ti lascia due secondi per colpirlo O è l'arma sbagliata A sto punto provo con la katana Non c'è bisogno di mantenere Fai del tuo meglio Non mi lascia tempo per colpirlo L'unico usa la katana Non ci sono Grazie a tutti. Odio sta presa. Non vedo un cazzo, porca puttana! No, quando non mi fanno curare poi impazzisco. Non. Non c'hai più stamina, bastardo! Va a fare in culo! Mi arrendo! Non scherzi affatto! Ho visto l'arma sbagliata. Sconfiggere Nagakura non è da tutti. Bene. Seguimi. Non vedo l'ora di vedere la prossima boss fight. Dieci, nove, otto, sette... Dove lo trova nel tempo di creare le boss fight quei matti in culo? Devi essere la nuova recluta. Potresti venire... No, è quello malaticcio. No. Scusate l'interruzione. Ma anche in questo stato almeno mi sembra doveroso presentarmi. Eh. Lui è Soji Okita. Né io né Nagakura siamo alla sua altezza con la spada. L'abbiamo già sconfitto anche noi. Se un tempo era così... Ora che mi ritrovo costretto a letto non sono altro che un peso morto. Se vuoi migliorare sono certo che sai tu puoi insegnarti qualcosa. Eh si vedi hanno la storia già fatta. Fanno solo le boss fight, i nemici. Però figa hanno creato tipo 8 miliardi di moveset in sto gioco qua. C'è uno diventa amato ad impararli tutti. Quando avete finito la chiacchierata. Che gigantesco sto gioco. Dove l'hanno trovato il tempo per farlo? Ho sentito che pagano bene. Beh. Posso solo concordare. Metti a rischio la tua vita e Kondo ti ricompenserà adeguatamente. Sai tu ti aspetta vero? Meglio che tu vada. Ci vediamo più tardi. No no Jasperino è malato di tubercolosi no? Tuberino. C'è un checkpoint ragazzi sapete cosa vuol dire vero? Eccolo lì. Eccolo lì. E beh. E' un altro moveset nuovo da imparare. E' anche meno. E' anche meno. Cosa non lo capisco il tempismo di sta presa eh. Follia. Non avevo più stamina. Lo sviluppo è iniziato nel 2015. Che senso nel 2015? Che cazzo stai dicendo? Non avevano manco fatto il primo Nio nel 2015. Ho capito? Ma se hai 85.000 mossi io non ho abbastanza stamina per star dietro a tutte. Ma dov'è? Ma... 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 Questa sì che è una sorpresa Eh, più o meno No, ma dicono troiate Ma figurati se lo stanno sviluppando Nel 2015 Ne hanno fatto di giochi Hanno fatto Nio, Nio 2 Hanno fatto quello di Final Fantasy Hanno fatto Wulong Hanno fatto quattro giochi Tra il 2015 e questo Com'è possibile questo sviluppo al 2015? Sai che questo potrebbe essere il contrario dell'altro È meglio con l'odaci Adesso ti testo per bene, bastardo Forza Perchè non tenere testa Che è sta roba? Non l'ha mai fatta Come ha fatto a sguainare una lama Sembra una spada di regno Wulong è stato bellissimo Iniziamo Però forse Nio 2 è stato il mio preferito Per adesso Anche come storia Cazzo Nio 2 Quando c'è stato il time skip Lì E c'era William Liquidina come nemica Dai, era bellissimo Il boss finale di Nio 2 Però adesso rimane il boss più difficile Che hanno fatto Secondo me No, non riesco neanche con l'odaci Con questo Era meglio la katana E che casualità Iniziamo Sì ma minchia Nel 2015 c'era ancora la PS3 Ma io non gli credo A me dicono cacata A me dicono cacata Sì ma c'era ancora la PS3 Era ancora main gen Mid gen Ragazzi C'era ancora Ground Zero Era appena uscito Ground Zero Nel 2015 Iniziamo Iniziamo Non si capisce un cacata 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 oh vi giuro che questo non lo capisco c'ha due combo in croce due ma non finiscono mai non finiscono mai quelle mosse lì e anche se gliele perdi tutti inoltre non riesci a colpirlo comunque guarda è questo che succede se provi a periarlo ti ritrovi senza stamina a un certo punto perché lui prende fiato ma tu no non puoi iniziamo no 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 non sto tenendo testa mi sta rompendo il culo no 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 però la prima volta arrivo a metà vita no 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 cosa vedi Non sto facendo nulla Cosa fa i perry E che casualità E niente Ora che finalmente riesce ad impararlo Esce fuori mosse nuove all'improvviso Chissà come saranno i prossimi duecento mosse Non vedo Basta Verso la stamina E che casualità E che casualità E comunque è più forte lui Del tizio malaticcio Se dobbiamo dirla tutta Iniziamo Vabbè E mi interrompe E mi interrompe il recupero della stamina Con quel pugnalino di merda ogni volta 2000 3 6 7 6 7 8 11 13 17 Basta, sono un ucciso Che scemo, ahahah, ho usato il pugnale e poteva uccidermi Ai ai No vedi Lo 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 vedi Eccolo era la nuova con boncor No Lo vedi Lo vedi Lo vedi Lo vedi Lo vedi Iniziamo Lo vedi Lo vedi Lo vedi Lo vedi Ho perso tutto in un attimo Lo vedi Lo vedi Lo vedi Mamma mia, come ti ho aperto il culo a sto giro! No! Bastardo! Smettila! No! Che figlio di puttana! Che figlio di puttana! Dai! Ma non è vero! Ma con quelle puttanelle userebbe una mossa del genere con due HP quattro volte consecutive! Ah! Con lui è meglio pararle tutte e periare solo l'ultimo colpo! A meno che non mi sento particolarmente convinto! Ecco! Se no succede questo! Zero stamina! Dice! Prendi il destino! Questa sì che è una sorpresa Dai no Niente colpo in più E mi prende sempre Vabbè Vabbè Proprio ho scrittato per spammare questa mossa con poca vita Oh Non lo riesco a prendere Sei forte non c'è dubbio Pochi di noi possono dire di essere alla tua altezza E non sto esagerando E non sta esagerando Potresti perfino affrontare Kogoro Katsura o Ryoma Sakamoto Sono nomi di cui hai già sentito parlare di sicuro Ben detto Spero sarai alla loro altezza in battaglia Ma li abbiamo già affrontati Bene Ma com'è che sono ancora vivi Per colpa vostra che avete fallito nell'uccidervi Adesso mi sono dovuto rialleare con loro Perché la trama ha deciso così Ci presenta qualcun altro No Ito no Saprebbe dirti dove sta andando il mondo E come ci arriverà di preciso Suzuki Che ho indicato prima È il fratello minore di Ito Anche lui è rilevante Guida una delle nostre unità Ora Dopo che ti avrò presentato a Ito Gli parlerò in privato Usa qualsiasi mezzo a tua disposizione Per origliare la nostra conversazione Chiaro? Ma Non può essere Non lo so eh Ito C'è una nuova recluta La sua abilità nella spada È pari alla mia E a quella di Nagakura Beh Devi essere parecchio in gamba Se Saito ti elogia così tanto Sono Kashitaro Ito Ufficiale di stato della Shinsengumi La Shinsengumi È composta dai migliori guerrieri Di tutto il Giappone Contro i codardi seguaci Dello Shogun Noi siamo come tigri Contro dei gattini Il futuro di questo stesso paese Verrà deciso Dalle nostre azioni Varesti meglio Essere consapevole Del potere che esercitiamo Va bene Una recluta assai promettente In ogni caso Dovresti mettere la spada Al servizio di una buona causa Mi aspetto grandi cose da te A proposito Saito Possiamo parlare un attimo Questo è tutto Puoi andare Ascolta la conversazione da fuori E prendi nota Di ogni parola Capito Vai Che senso Trova un'altra via d'ingresso C'è qualche problema No Stavo chiedendo alla recluta Di addestrare gli uomini Qualcuno di così abile Dovrebbe essere in grado Di supervisionare Le loro esercitazioni Con Kondo e Ishikata assenti E Okita incapacitato Questo è il momento Nessuno ci può impedire Di lasciare finalmente La Shinsengumi Ma senza di noi qui I nemici dello Shogunato Nascosti a Kyoto Potrebbero farsi audaci L'attentato a Sakamoto Alla Lucanda Terada Non ha per niente scosso Né i Satsuma Né i Chosho Non preoccupiamoci Su quel fronte Ci raduneremo Ad Aburanokoji Per discutere Più precisamente Di come andarcene Mi aspetto Di vederti lì Ma vogliono tradire Anche loro Abbiamo finito Puoi uscire ora Te la cavi bene Come spia Ito non si è accorto Di nulla Ormai lo avrai capito Ma voglio essere chiaro Ito è un traditore Lo sto tenendo d'occhio Per ordine di Kondo Principalmente i Chosho Anche se pare Che abbiano unito Le forze Con i Satsuma E che sia stato Sakamoto A fare da intermediario Ormai è un pezzo grosso Delle forze Anti-Sogunato Per questo Ito ha cercato Di farlo fuori Alla Lucanda Terada Beh Anche se così fosse Non avremmo impiegato In modo così sconsiderato Tutti quegli uomini Se l'avessimo voluto Morto Sarebbe stato io Ito voleva infangare La reputazione Della Shin Sengumi E verificare Quali fossero i piani Delle forze Anti-Sogunato A quanto abbiamo appreso Ora non possono Permettersi di agire A presto Per questo Ito ha deciso Che fosse il momento Di fare la sua mossa Io Libererò La Shin Sengumi Dalla fazione Di Ito So che sei Una nuova recluta Ma mi serve Il tuo aiuto Capito Mi serve il suo aiuto Per fare una nuova Boss fight E lì Ci occuperemo di lui Recala Non ti dà mai Un'idea Dica A che punto Della storia Sei Va avanti E basta Non si ferma Ehi Sono qui Sì ma il mio cavallo È impazzito Ecco Eccoti Inizieremo All'arrivo Degli uomini Di Ito Cazzo Questa è la tua Prima missione Ufficiale Hai qualche Domanda Da farmi Ma nessuno Frega un cazzo Di questo periodo Della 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 storia Del Giappone Dai Chi è che parla Mai Del 1800 Del Giappone Nessuno Sa un cazzo Bene Mi risparmi Una seccatura Todo i suoi compagni Sono mestri Di spada Sarà Una dura lotta Hai tutto con te Bene Al loro ritorno Scatterà L'imboscata Ma ora Non sono più Mascherato E c'è anche Kai Shukatsu Negli alleati Com'è possibile C'è Kai Shukatsu Non capisco Siamo tornati Alleati Nello show Non ci sto Capendo più niente Ci rinuncio Ci rinuncio Ci rinuncio Non si capisce Prende un'imboscata Aita Cosa cazzo È stato Cristiano Eccolo lì Ma non sto Lasciando La Ma Guarda che mi stanno Scoprendo Perché mi hanno detto Che stavo lasciando L'area di missione Madonna Quindi siamo arrivati A questo Esattamente Come Ito Teneva Come Ito Teneva Eh Ho tanti Eh no Il veleno Mannaggia Non stavo Guardando lui E c'è un boss In mezzo Cazzo È qualcosa Che mi blocca Che cazzo È quel brutto Lampione Di merda Calma Va bene Ma di che stai Parlando Io non ci ho capito Più niente Non so neanche Perché sto Combattendo Ormai Mi sono perso Da tempo Maledetto Vabbè È tutto inutile Ito Non è qui Non è qui Ma dite che è morto Non è morto Non è morto Ragazzi Non muore mai nessuno In questo gioco Ci sono 800 Boss Non ne muore mai Uno Non è morto No è morto C'è Allora siete qui Ma non raggiungerete mio fratello Dove sei? Ho visto Oddio è già qui quello No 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 Che palle Che palle Ho capito ma non mi hanno messo Checkpoint per riprendermi la vita Dai Allora siete qui Allora siete qui, ma non raggiungerete mio papà! Nooo! Nooo! Eh adesso tutta un'altra cosa Ciccino! Se solo avessi visto il terzo attacco... Invece dovremmo lo immaginare! Mio fratello guiderà il Giappone verso un futuro migliore! Nessuno potrà intralzare! Nooo! Viva maestro Shoin! Ma guarda te che attacchi che fanno! Nooo! A te non me l'aspettavo questo riguidino! Ti ho deluso, fratello! Lo hai fatto, che vergogna! Far cacare in questo modo alla tua età! Veramente non ho parole! Dai dammi anche un terzo boss! Ehm... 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 Cosa sta succedendo? Oh no, cosa sta succedendo? Ma... Buongiorno! Grazie a tutti. Ma l'ho periato, ma l'ho premuto, ma è vero, è tutta colpa di Maestro Shoin. Pensi di avermi fregato, vero? Sei tu? Dai! Pensavo a vestire il tuo senso. Ma perché questo Perry non entra? Questo è matto. Ma cosa cazzo? Pericolosissimo! No! Non fare se troiate! Hai finito! No! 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 Che figa, ho finito le cure! Devo lottare contro sto veleno di merda! Il tizio ha inizio partita con la lancia che è matto! Volava dappertutto! Figa! Grazie a tutti! Pensi di avermi fregato, vero? Ha! Sei tu! Quell'altro! Pensavo avessi il tuo senso! Chiaramente! Ma ti seguono quei pugnali! Ma scusa, ma con che fisica? E aveva un'altra mossa! Cazzo di mozza è quella! Hai finito! Basta! Ito hai finito! Mi ha preso! Ma stavo ancora facendo la capriola! Ma quante volte l'ho colpito! Scusa! Guarda che spreco! Aai, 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 aai! Mi conosci da cinque minuti, porca puttana! Ma non può essere che mi si fa da due colpi e poi torna subito in difesa! Cioè, guarda! Gli perdi tutta la combo e non serve a un cazzo! Perché tanto scappa subito! E provi a perrare tutta la combo e succede questo! Sto attacco ti prende sempre! Quello ti tracca! Guarda, lo stunni e non rimane stunnato! Si riprende subito! Guarda, lo stunni e non rimane! Guarda, lo stunni e non rimane! Eh vabbè Dai ho capito Non si fa con la katana sto posto Tanto E non gli posso fare la combo Guarda che spreco Pensi di avermi fregato vero? Perché non parte il per io nemmeno glielo vedo fare a liquidina Cioè non parte proprio l'animazione con quella mossa lì Sì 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 Eccolo lì che farò ben nuove Cos'è? Sì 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 Ma cosa stai dicendo? Io non so nemmeno di chi parli Non conosco nessuno di voi Sì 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 È sicura? No la cura lui no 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 mi puoi più far venenare basta non lo faccio non lo farò non ti azzardare si è azzardato l'ha fatto l'ha fatto si è azzardato che palle cazzo che boss fight di merda questa qua mamma mia mamma mia che schifo sei tu quella da siamo messi nel buon senso mi sbagliavo mi sbagliato Grazie a tutti. Dai, ma da quando fa ste robe qui? Ma non l'ha mai fatto subito, ha sempre fatto quelle troiate dove lanciava troiai. Eh, mo li lancia i troiai invece, il bastardo. Per la forza che... Per la forza che... E curati stronzetto, non cambia nulla. Mi fai attaccare comunque. Eh, vabbè. Per la forza che... Questa è la roba più disperata che ho mai visto, guarda. Ma come mi... Ma non mi ha mai stunnato così tanto quella mossa. Madonna, se ti prendo anche con quella prima o poi, brutto porco. Ah... Ah... Questa è la roba più disperata. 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 Eh vabbè Eh vabbè Mamma mia Madonna se ti becco Ma quale? Quale passato? Conto combatte senza un fine superiore Recita solo la parte del samurai Perché? Che c'è a vederla per la forza che... Parole dure di un uomo molto arrabbiato Nooo mi ha preso Mannaggia Vabbè dai la curetta te la meriti a sto giro Ma non è vero ma lo premo Nooo mi ha preso Do attacco della micchia E questo pure Niente non lo prendo mai quello Se non lo faccio Chi lo farà? Preso Oh la può morire Ora che io ho preso anche quel colpo Fast Muore Nooo non mi ha mai preso Da lì vicino Di nuovo veleno O lui Il veleno è finito E io è finito E io sono ancora vivo E tu sei morto Porco La tua stessa intelligenza ti si è ritorta contro Ti ha portato a pensare di essere circondato da stolti Ecco perché non potevi sopportare di servire Kondo Così ciecamente devoto allo sogonato E' morto davvero questo ragazzi Per fortuna c'eri tu a coprirmi le spalle E grazie a questo abbiamo debellato uno dei mali della Shinsengumi Di chi? Non so chi tu sia Ma ora basta fingere di appartenere a noi Ma si che lo sai Non sono anche vestito uguale a quando mi hai incontrato la prima volta adesso Non c'è bisogno che ti dispiaccia Pare che Nagakura abbia un'ottima considerazione di te Ci vediamo Nooo una Shizu Sabasuzuro Mai l'avrei detto ragazzi Puttana è fortissima Guardala Shizu Saburo Kaneuji Mamma mia L'ho già detto mamma mia E' anche una di quelle katane che non puoi buttare via Una di quelle terne Eterne Ho un arco più bello anche E ho un elmo formale Ho il set formale Ho il set formale Guarda Rissonanza Chiments Potenza guerriera Chissà cosa fa potenza guerriera E la madonna Siamo diventati patenti Con questo Robo formale Inchia Leggendario Leggendario E ho ben un punto forza Che me lo sbatto al culo Un punto intelletto Che me lo sbatto al culo Pillole avevamo detto che le avevamo finite Qua manca un punto fascino Non so cosa sia l'indicatore sangue Destrezza Fa schifo Non esiste Questa roba è a potenzio Perché sennò Se non lo faccio Io chi lo farà Ecco I punti abilità È rimasta poca roba Che posso fare Posso fare questo Questo Quindi 5 10 E 15 Inoltre 15 punti abilità E con la forza Non abbiamo più niente Però sì Qualsiasi cosa Aumento della forza In teoria Mi aumenta anche L'attacco in generale E la difesa No ma aspetta Fammi capire La la Ma l'auda ci scala Su destrezza Ma non è possibile Ma no Devo aver visto male Dai Ma chissà che ho visto male Sì No dai Non ho capito Io Pazione pro Shogunato Quanto pare Sono pro Shogunato Stai comprimando 180 Primario 2 900 Ah no Secondario Sono le armi Da fuoco Ok Figa Mentre col fascino Aumenta il risotto La fortuna E rec Quindi esce un nuovo film di rec Se aumento il fascino E qua Infamia e adulterio No solo Solo con la forza Aumentare l'attacco Base La difesa Dai Quindi ho fatto bene A buttare a cazzo Punti abilità Notte ricchine No infatti Non avrebbe avuto senso Destrezza L'odaci Minchia Ma in torna quindi adesso Che abbiamo Cioè dovremmo tipo Fare il doppio dei danni Che facevamo prima Con tutta la roba Che avevo sbloccato Adesso Non devi mai più Ridere in quel modo Soprattutto se sei un mercante Mai più Guardami bene negli occhi Mai più Soprattutto se sei un mercante Soprattutto se sei un mercante Non però non è Soprattutto se sei un lacro Dove l'ho buttata l'ultimo? Ma non cambiare Non cambiare mai Garek 5 Troppo? Exagerato Vabbè ma Rack 3 era una porcata allucinante Vabbè io così peggiorno Era quello del matrimonio Rack 3 vero? Che non era manco con la... Girato con la videocamera Il 4 non credo di averlo mai visto in realtà Era una commedia no? No no era uno che cercava un film che cercava di essere serio Ma poi andava sputtanandosi in una maniera incredibile Allora Oh torniamo con gli altri adesso Con i ribelli adesso Cambiamo di nuovo fazione Ottimo lavoro Ero sicuro che ce l'avresti fatta Veniamo al punto Chi ha orchestrato l'attacco contro Rioma alla Locanda Terada? È rimasto coinvolto nelle lotte intestine Eh? So che hanno allontanato una fazione del gruppo Quindi sarà quella di Ito Mi hanno detto che Ito voleva abbandonare la Shinsengumi Attaccare Rioma doveva far parte del piano Molto furbo Ha creato un pretesto per separarsi dal gruppo infangandone la reputazione Ora ho il quadro completo della Shinsengumi Grazie a te naturalmente Dovremmo informare anche Saigo Ah guarda che c'è Con un tempismo perfetto Chi è questo? Questa persona potrebbe aiutarci con i nostri obiettivi Ormai siamo a un vicolo cieco Sei d'accordo se la coinvolgo? Mh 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 È tipo Gens of the Petrons Vabbè sì è vero il 4 che continua il 2 Abbiamo unito le forze al Kran Satsuma E il 3 era un prequel infatti mi pare o no? Quanto durerà quest'alleanza? Pare che venisse prima di tutto il 3 Se vogliamo vendicare la morte di Kusaka Dobbiamo agire Ma penso che avremmo conosciuto almeno 100 personaggi fino adesso Beh Ci serve ogni aiuto Il 3 era prequel Vedi eh? Come Metal Gear Ho bisogno che tu Stia con noi Però nessuno ti direbbe mai che il 3 è il migliore In realtà potrebbe non essere necessario No è tornato ragazzi Eeeeeeeh Eeeeeeeh Ho fatto un patto con il signore da... Sono più sorpreso io di vederti ancora vivo Credevo di incontrarti sulla strada per l'inferno Perché pensavamo che fosse morto Mi sono perso anche questo passaggio Ma non temete Oriò si è presa cura di me Ora Senza ulteriori induci Vi mostro la soluzione ai vostri problemi È quello che sarà fatto male al braccio E neanche di combattere Ma infatti che cazzo di mano c'ha adesso? Senti Non che non mi fidi Fai vedere a mano sinistra Solo che vedere la morte in faccia può essere d'ispirazione Non c'è tempo da perdere Dobbiamo mostrarla all'ordo Yoshinobu Yoshinobu Ma per forza muore Ryoma dai È l'unico personaggio fatto bene Devono farlo morire Voglio riportare questa nazione ai tempi migliori Ma alcune persone andranno eliminate Yoshinobu Tokugawa L'ultimo shogun Bel titolo per un libro di storia Non trovate? È stato l'ultimo shogun Yoshinobu Tokugawa Ragazzi Indagate presto Google Google Almeno sappiamo come finisce il gioco Almeno sappiamo se siamo quasi alla fine In inglesi boss finale No boss finale è la lama gemella che non si capisce che cazzo vuole Dalla vita e dal mondo Dice di poter camminare nuovamente al tuo fianco Amica mia Forza Andiamo al castello di Nino Oh l'ho amato sto gioco eh A parte per la trama che fa veramente cacare Però basta Non ci saranno più fazioni in guerra L'ultimo è stato Yoshinobu Collavoreremmo tutti per il bene della nazione E allora io butto sotto le donne sulle scale Un posto migliore Per questo dobbiamo appianare le divergenze e fermare la carneficina Sai ci ho riflettuto per un po' E dato che ci sono otto proposte Che sono state concesite sul canale Pensavo di chiamarle Le otto proposte a bordo Ma ve l'ho detto che c'ha Ah no è il guanto Perchè lui mette sempre il guanto Ok Non ci sono guardie Qualcosa non torna Dai andiamo su non rompi i coglioni sempre che parli Missione avviata l'ultimo Shogun Forse mi sa che Yoshinobu ci lascia davvero ragazzi C'è gente morta MMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMM O no gli inglesi Stai lì! Stai lì! basta belino ragazzi non lo sopporto più metti la donna nuovi moveset ancora ragazzi non li ho mai visti questi qui combattere eh vabbè oh no best viewers follower aspetta aspetta ahia non ha aspettato dovrei far tesoro di quel punto che ho concesso che dolina con i 3 scontri moveset nuovo se ecco anche questo qua io non l'ho mai visto lo ammazzo prima che tiri fuori moveset nuovo nooo è un formidabile adesso che fa questo spara lancia pugnali avvelenate basta nooo pensavo fosse un pugnale beh vedi se stavolta l'ha fatto nooo ho usato una pozione che sono costose vabbè ah nooo ah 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 Mi piacciono le esecuzioni cruente C'è un nemico formidabile, l'ho visto qui vicino Eccolo Ahi Lo tengo io Mi bula Dai quella cazzo di pistola ogni volta Ho imparato dalla pistola, bastardo Madonna se te lo volevo prendere il secondo No, è il tizio con le asce, l'ultimo formidabile No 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 Madonna è pieno pure qua, guarda quanti Eccolo Let's go! What? Sei rimasto senza amici! Madonna sta combo ogni volta! No basta! Mi rotto i coglioni! No... Oh, no. Oh, no. Oh. Oh! Oh, no. Oh, no! Oh. Grazie. Ah, è caduto, ah, è caduto in acqua, oddio è incazzato, mi spara. Allora! Niente, hanno messo le bardicate, mossa! Stavano responati qua? No, sono bravo. Rimangono morti, carini. Dai che c'è una bossfight, ragazzi, dai! Dai! Ma questa? Ah! Beh! Vedo che abbiamo degli intrusi. Nessuno. Perdo, hanno sparato prima loro! Beh, vatti! Posso arrivare in un momento migliore! Mi serve il tuo aiuto! Maledizione! Maledizione! Ma che fa? Vola? Ma cosa sto vedendo? Ha parato il colpo? Ha parato il colpo? Non mi voltare le spalle! Nooo! Nooo! Ah, vabbè, avevo usato il colpo! Niente, è fortissimo anche questo! Ah, ma è uno di quelli speciali! Niente, è fortissimo! Nooo! Ah! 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 Questo paese non serve più un scioglie. Credo sia il problema. Capisco! Ahahahahahahahahahahah! Ma cosa cazzo sto vedendo? Ma perché vola? Tu non riesci a capire il vero valore di questo paese? Lascialo, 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 lascialo! No, lo dovevo prendere con l'altra mossa È arrivato Rioma! Sonti brutto! Lasciatemi! Spero capiate che tutto ciò è sbagliato! Lo shogun è solo un soldato, eppure controlla il governo! Questa nazione deve tornare alla sua legittimità! Maledetto Leon con i baffetti E non può guidarla meglio di me L'unico che capisce davvero il Giappone! Quindi, è questo il tuo scopo? Gettatelo in cella Non possiamo inimicarci gli inglesi proprio ora Cadrete vittima delle grandi potenze L'anima sacra di queste terre sarà perduta Dai, adesso arriva la lama gemella E uccide lo shogun Guarda, tre Che uomo peculiare Dua Temo che abbia proprio colto nel segno No Talvolta gli altri hanno una visione di noi Più chiara della nostra No, c'è la musica epica Quindi forse no Credi a quelle idiozze Potreste gentilmente trovare il tempo di leggerlo Ritengo che possa essere la risposta O almeno è ciò che spero No, c'è scritto shogun culo L'ha presa bene, dai Lo shogun adottò il piano di Ryoma Prima che i Satsuma e i Choshu colpissero Mettendo fine al dominio Tokugawa Ma in che senso? Si è dimesso? Alla corte imperiale I ministri non più in carica E i clan più potenti Si riunivano per definire il nuovo governo Andiamo Eccolo È tornato È così che agite Rinunciate formalmente al potere Per poi lanciare un'offensiva Sono sciocchezze È chiaro Qualcuno cerca di incastrarmi Per creare una frattura tra me e la nuova amministrazione Non ignorerò tale calunnia Pensate sia colpa nostra? Vi chiedo scusa Signore, non siete al sicuro Dobbiamo andare via da qui Non avete intenzione di fuggire Suppongo No, è Saigo Il Wofleon giapponese Sembra proprio che non abbiano alcuna intenzione di cambiare idea Ryoma Rispondimi Se lo Shogun rimane nell'amministrazione Che nuovo inizio è per la nostra nazione? I Tokugawa trameranno per riottenere il controllo E allora ci distruggeranno È il momento Di sistemare le cose con le armi da fuoco No Al diavolo Non importa chi ti rionferà La cosa che conta È trovare una soluzione adeguata Dimmi dunque, hai un piano? Beh, sai Come posso dire? E io Come pensavo Senti Troviamo una soluzione insieme Siamo arrivati fin qui dopo tutto Grazie Sarebbe davvero gradito Di questo passo Non ci sarà alcun vincitore Non ho capito un cazzo Ragazzi Io continuo a non capire più un cazzo Nei Mi sei Di questo passo E non c'è Non c'è Ma non c'è Parco Non c'è Ma non c'è La mia Ma non c'è La mia Ma non c'è La mia Ma non c'è di aver fatto arrabbiare Ryoma. È uno stolto se pensa che l'alleanza permetterà a Lord Yoshinobu di far parte della nuova amministrazione. Capisco ciò che senti, ma sei troppo idealista. Se permettiamo a Lord Yoshinobu di entrare nella nuova amministrazione, non riusciremo mai a restaurare il governo imperiale. Comunque sia, Ryoma è stato indispensabile nel condurci fin qui. Non è il momento di litigare. Continuerò a lavorare insieme a Satsuma, quindi vorrei che tu tenessi d'occhio Ryoma. Poco fa ho incontrato Oryo vicino alla Locanda Omi e le ho detto quello che ho detto a te. Ti prego, ho bisogno che tu e Oryo convinciate Ryoma per me. D'accordo? Capito. E sono sicuro che faranno anche DLC di questo gioco, questo è il punto. Solo l'inizio, altre 25.000 boss fight. Dancii potessi in fights. Vieni! Vengo! Cosa ti serve? No, la lancia del dragone! Oh mio Dio, mi hanno dato un fucile più forte del mio! Serve altro? Serve altro? Serve altro? Serve altro? Cosa ti serve? Gesù, andiamo via! Arrivederci! Un gatto che mi sta soffiando! sento come è potuto accadere che cazzo qualcuno può aiutarmi mi è caduta una cosa molto importante io non vedo un cazzo ah ma forse non ho accettato vero mannaggia no invece si ma non penso sia quello che è caduto in acqua ciccia non trovo nulla ti voglio bene ma non trovo nulla ci sono 14 nemici qua dentro ho visto bene dove faccio entrare da lì ahhhh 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mettilo via. Ma che lo uso anch'io, eh, bestia. Quello è incastrato lì. Non era neanche un formidabile questo. Ah, che balle. Hanno vinto su ogni fronte, i maledetti. No. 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 Ah, che balle. Ah, che balle. Eh, ma non hanno senso sti cazzo di attacchi che fate ogni volta. Ah, che balle. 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 Mira quello su. Ooooooh! Niente! Vabbè, andiamo qua! È ancora vivo, eh! Guardalo che si ribella! C***o! Si capisce un c***o di sto posto, strade bloccate, fiamme, roba, gomboni... C***o! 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 Minchia No è rimasto solo il tizio che mi ha ucciso prima Solo che non so come ci si arriva lì adesso da qua Niente sconfitto dai muri Da qua da qua Sì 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 Ahia Grazie a tutti. Oh la. Oh. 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 Oh la. Ah. Madonna. Ottanta milioni di nemici. Oh. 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 Guarda quanta roba che hai da. Da punire. Oh. Oh. Chi è? Chi è? Oh. Salve. Lasciami indovinare. Quando. Dai. Andiamo avanti. Per l'amor di dio. Su. Non ce la faccio più. Sì. Sì. Dai. Baccini. Baccini. Andiamo dal tipo. Pure ste troiate qui a 80 quarti della storia. Ora che abbiamo un regalo per Rioma possiamo andare. Dovrebbe essere ancora alla Locanda Omi. Venivano dalla Locanda Omi. E se non lo sai tu. Vado a cercare aiuto. Tu. Vai da Rioma. Oh. Meno male. Meno male che c'è del sangue e gente che muore. Pensavo fosse una di quelle quest. Gli alleati completamente a caso. Non c'entrano un cazzo con sta storia. Chi è? No. Cosa vi ha fatto Ciro? Noi americani. Non capisco un cazzo di come si muovono questi. Non capisco un cazzo di come si muovono questi. Sì. Vuoi morire per caso? No. Boh. No. Uh. No. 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 Viro scusa è forte. Aiuto! Eccle, prendi questo! ah ok oh no questi criminali dovranno vedersela con me quanti cazzo sono? facciamo tutto il necessario per difendere il nome di maestro shoy no maestro shoy no ancora no ancora questi due stronzi no ancora loro due no è la terza volta basta non mi sopporto più cazzo una volta sono contento di avere alleati obbligatori guarda ah ci avete scartavetrato i coglioni no hanno anche mosse nuove no è il primo scontro leale che ho con questo tizio ragazzi è comunque fortissimo eh madonna il tizio col moschetto non lo voglio proprio affrontare che se lo ammazzino loro e vengono tutti e due da me dai ragazzi andate a fare in culo e allora mi prendo l'altro scusate eh ma così non capisco un cazzo nooo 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 che dio coglioni si è messo in mezzo all'altro nooo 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 no Vabbè BASTA ARRIBA Mi fai curare Ma io spero muoiono definitivamente stavolta Perché hanno veramente rotti i coglioni Dona da presa scriptata Uhhh Ma li hanno anche potenziati, cazzo! E' come se non fossero una boss fight doppia, perchè ognuno c'è la sua vita e non impazziscono insieme quando uno arriva a metà vita. Ecco perchè hanno più un'ossa. Madonna che palle! Non ti mischiare tu, levati dai coglioni eh! Ma non gli avete levato un cazzo fino adesso? Sì! Ma chi è? Sì! Nooo! Vai! Vai! Madonna le palle! Madonna lo odio sto tizio, li odio tutti e due cazzo! No! Voi? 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 Grazie a tutti. Ti prego così, del resto mi occupo. Potete ucciderli, giustiziarli una volta per tutte. Dio bono. Se li vedo ancora, cazzo, brucio tutto il Giappone. No, una caocca. Il tizio che non avevo idea di chi fosse, sta morendo. Cerchi qualcosa? No, e sarà stato liquidino XD? Tu devi ancora ripulire questo paese. Tu devi sopravvivere. È stato liquidino XD. Non avevo una creativa influenza su di te, ma ci ho pensato io alla fine. Ho messo la katana solo per farle a cazzi. Io so che ho già cambiato l'arma. Eccolo lì con mosse nuove di nuovo. Non sto capendo un cazzo! Non sto capendo un cazzo! Allora, da capo. Ma perché non l'ha feriato di nuovo? Non mi rimane nessun altro. A parte te. E allora perché cazzo mi uccidi? Ma... Cerchi qualcosa? Quello è il tempismo. Quello è. Sai che non mi arrenderò. Puoi smetterla. Puoi smetterla. Puoi smetterla. Puoi smetterla. Puoi smetterla. Puoi smetterla. E' un coglione! Ma cosa stai dicendo? Ma perchè ogni volta che sbucca sto tizio? Spuntano fuori di robe assurde che non si capiscono! Spuntano fuori di roba! Spuntano fuori di roba! Spuntano fuori di roba! Spuntano fuori di roba! Non mi rimane nessun altro, a parte te! Spuntano fuori di roba! Cerchi qualcosa? Spuntano fuori di roba! Vogliamo che odiare Arrivarrò la tua lama gemella Ne ho abbastanza L'ho fatto per te, elimina quel luogo, apri gli occhi Quanto bullismo che ho visto Una donna L'ho fatto per te Significa così tanto per te Sì Perché tu fai caccare Madonna se non la dovevi prenderla caramellina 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 Uccidi questa merdina No se se ne va ancora me ne vado pure io Basta Non mi interessa Basta E gli serve un dottore Finalmente l'ho vista La nuova forma che il paese dovrà avere Chiamo aiuto Cerca di non parlare Dobbiamo radunare chiunque sia capace A prescindere dalla classe sociale Contadini Artigiani Le decisioni verranno prese in un parlamento Un luogo dove potersi scambiare idee Si leva una nuova alba La vedo chiaramente Io affido il resto a te Sei la mia vera compagna Niente è morto davvero il rioma Non ho neanche visto la sua morte La nazione è andata in bagno Non sono necessarie delle battaglie epiche Dobbiamo solo mostrargli la superiorità della nostra potenza Infatti Noi abbiamo molti più uomini di loro Iniziata la battaglia Si accorgeranno di certo del loro errore Esatto Sono impaziente di negoziare alla pace Se la cosa si contrae Rischiamo di perdere contro le potenze straniere Ho ottenuto il tuo rilascio Sii riconoscente A causa tua I negoziati si sono inaspriti notevolmente Dunque Quelle armi che hai in vendita Le prendiamo tutte Noo C'è l'ina È allucinante sto gioco Non lo so Mamma mia Succedono le stesse cose Ripetizione Ma boh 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 Quattro boss fight Con quel tizio Quattro volte con la stessa scena Di lui che se ne va Pazzisco Prima vuole un parlamento Che si prendono decisioni Ma lo sapevamo già Ma lo sapevamo già Le sue ultime parole Sono cose che ha detto già Cosa vuoi tu Cazzo Ho saputo di Ryoma Quell'uomo Aveva quel suo modo di fare Era impossibile Non fidarsi di lui Quando entrava in azione No Sono le tre ore di gioco Ripetute Per Per quindici volte Tutto un po' più luminoso Ecco perché speravo Riuscisse a mettere d'accordo Entrambe le parti Di questa guerra Oh Gesù Ora che lui non c'è più È come se il mondo fosse cambiato La gente vuole il sangue Un duro scontro Sarà inevitabile Sì basta che finisca questo gioco Che non ce la faccio più Nulla È un figlio di troia Che deve morire Basta Deve essere fermato Punto Basta Faceva parte della lama velata Un gruppo che vuole vendicarsi Dello sciogunato Un tempo collaboravate Vero? No Io non lo conosco Non l'ho mai conosciuto Quel tipo È chiaro Che non si fermerà Davanti a nulla Ora non c'è più E ci ha portato via Ryoma La sua voglia di vendetta Ha cancellato ogni residuo Di umanità Che poteva ancora avere Eh figa Comunque Ora capisco Che il vostro legame È molto forte Ma un giorno Dovrei porre fine A tutto questo Tu E nessun altro Il confronto Tra lo sciogunato E i due clan È già iniziato Significa Che l'artiglio di demone Si mostrerà presto Dobbiamo essere pronti A tutto Mannaggia Liquidino Lo facciamo anche per Ryoma Fai ciò che devi fare Alla prossima Quindi Cosa vuole da me ancora Alla prossima Sono di passaggio Ragazzi è la base Dell'esercito rivoluzionario Dello sciogunato No Il rivoluzionario Sono un branco di coglioni Sono veramente Un branco di coglioni Spero muoiano tutti Fino a prima Della fine del gioco Questi sono i meno scemi Dai Quello che è successo A Sakamoto È una vera disgrazia Non potrei mai Augurare nessuno Di morire così Come è morto lui Non lo so Era in bagno Non l'ho visto Come è morto Anzi Anzi Che la Shinsengumi Proteggerà Sua eccellenza A ogni costo Lo saprai già È giunto il momento Di affrontare I ribelli Anche se siamo Più numerosi Sì sì Dimmi quando Sì dai Sì Sì Combatto Andiamo Via Sì sì Oh Robin Hood Figa Sì Andiamo Dai Al solo 20 boss fight Prima della fine del gioco Chi è il francese questo Niente Spuntato di nuovo Anche il francese Il mio nome è Jules Grenet È un onore Combattere con un samurai Così tanto celebre Ti stavamo aspettando Io sono Kondo Della Shinsengumi Le truppe d'enshutai Sono a destrade E pronte per la battaglia Ci siamo alleati con i francesi Ascoltate La corte imperiale Ha decretato L'abolizione Dello shogunato Ora Noi siamo i lealisti E i tokugawa I ribelli Ce l'abbiamo fatta Sì Siamo stati premiati Noi abbiamo la virtù Dalla nostra I nostri nemici Non sono che una caotica marmaglia Alle armi Uno Due Tre Quattro L'esercito rivoluzionario Guidato dai clan Shoshu e Satsuma Si schierò contro le forze Dello shogunato Ebbe così inizio La guerra a Boshi Ecco il porco Guardalo Guardalo Non fate passare Sì I amassasin Rai monitea di poter combattere . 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 Via la testa Ti prego, mi senti Passa il tato, farci finire, prego Sì, senti E' ora che la Denshutai dimostri il suo valore Fammi usare a me il t... Uuuuh Te l'ho fatta, sono riuscito ad usarla Uuuuh Levati, dammi il cannone DAMMI IL CANONE Maledetto, mossa DEMMI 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 Come cazzo sei vestito poi tu? DEMMI DEMMI Via via via! Mostratemi di cosa siamo capaci! Diamo gli del filo da tocchi! Finca! Ma no, non il mio cappottino, questi! Ahia! Che cazzo è successo! E' esploso! L'ha schivato senza volerlo, mannaggia! Vai, vai! Che cazzo è che mi dà fuoco! Ma tu, cosa stai facendo con quel coso? Il male è detto! Dai, non siete divertenti voi! Non si capisce un cazzo di come vi muovete! Ho! Sì! Oh! Ok Chi è? Ma mi hai chiesto tu aiuto Cos'è il cannone Armstrong? Dove si prende? Oh mio dio No, Kubo no Kubo no Io volevo bene a lui Era l'unico che mi piaceva di quel team lì Dove anche essere il primo che uccido Eh, fino a ieri c'eri anche tu Che cazzo vuoi? Che qua abbiamo cambiato tutti i bandieri a dieci volte Ha perso tutta la vita così È morto quasi Mi dispiace Dannazione Da qui non si torna indietro Che fine indegna, mi dispiace Che vuoi tu? Ma te conosco Non mi ricordo che sei Non mi posso ricordare di tutti Andate in riflessione Ahia Ah... Aooooooow! Dai ma! Non ho più! Non ho più un cazzo! Ancora! Hai rotto i coglioni! Muori! Ti ha più a stare! Eh! Giudica! Forza! Attenti ora! Stiamo calmi! Eh cosa? Chi era? Moro? Che è successo? No! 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 È l'unico che direbbe che siamo calmi durante una guerra! Eh! È fatta bene la guerra finale, devo dire! E la sto lasciando un po' per esasperazione, però devo dire che è molto carino! Chi è questo qui? Sì! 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 Ma se non mi danno postazioni dove prendere cure per due ore filate! Io che cazzo ci devo fare Che cazzo ci devo fare Non mi hanno mai dato checkpoint Da quando è iniziata sta guerra di merda Che cazzo ci devo fare Guardalo che pazzo Madonna Due ore a caricare il colpo Non lo conosco questo moveset Possibile anche a livello finale Ci sono moveset che non ho mai visto No sto leggendo i nomi di quei due coglioni di prima Lì sopra li vedo No è arrivato con quel fucile di merda Guardalo Vai via Vostra un po' di coraggio Ma davvero anche dopo ciò che avete visto Continuate a sfidarmi Passate Guardate Podcast non ho comunque riavuto i miei punti chi li ha presi? no ho ucciso il gigante sbagliato ho ucciso il gigante sbagliato è quello lì che c'ha i miei punti di prima porca puttana niente niente prendilo ma credo quanti cazzo sono qui? hanno perso tutti ah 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 a ah uh ah ah ug Niente Porca troia Non scappare Non ci riesco No Basta muori Grazie amico Ti voglio bene Grazie Ti voglio bene È il boom più bello del mondo Ragazzi Dai ai No Voi che ci fate qui ancora La quarta volta che li ha fatti Ha una Ha solo una ventina Ha una ventina sola No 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 Ah Ah Vabbè ho capito ma Tu non sei il mio alleato vero ti pare Ecco Con la pussi più pussi di tutti Sono morto Guardalo Triunfato A uccidere il più potere L'MVP Ha vinto lui Sì Il tremo è l'idea di poter combattere Algo Potevano mettere dei checkpoint più vicini lì però E Qui takava Questa mi ha colpito Perché c'è i miei punti adesso? Quello stronzo lì, guardalo Sai che hai una grande responsabilità A tenere quei punti, vero? Pezzo di merda Noi finiremo Quanto rifiutato da Shoine Kusaka Non vuoi ostacolarci Questo è il momento della verità Il Giappone sta fermando Lasseremo il Togawa al potere Quanto vi ode tutti e due Che sia l'ultima volta che combattiamo io poi, eh Davvero No, no, no Dai che ci metto dieci ore ad arrivare lì ogni volta Eh, mo' arrivano gli alleati quando sono morto A me è indifferente Noi finiremo Quanto iniziato da Shoine Scusa Non vuoi ostacolarci Questo è il momento della verità Il Giappone sarà perduto Lasseremo il Togawa al potere Che vuoi? Nooo Il Giappone sarà perduto Il Giappone sarà perduto Il Giappone è un giro Il Giappone è un giro Ritirata! Ritirata! Adkers! AgEh! Dioh, rises! Brutto vigliacco bastardo Madonna Non lo sopporto più questo gioco Non voglio più fare questo gioco Dio buono ma c'era un checkpoint No non è un checkpoint Andate a fare in culo Bastardi Mi avete illuso Noi finiremo Quanto ho iniziato da Shoin e Kusage Non puoi ostacolarci Questo è il momento della verità Il Giappone sarà perduto Lasciremo i Topugawa al potere Quindi No, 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 no! Mi sparano, mi chiudono negli angoli e mi sparano! E basta! Basta! Avete rotto i coglioni! I coglioni! Non puoi nulla, bastardo! Forse può qualcosa! No, eh! No! Basta! Fermo! Ti permettere, muori! Presente quando uno ha rotti i coglioni! Quello sei tu! Oppure non avete capito un cazzo voi fino adesso! Cosa molto più probabile, fidati! Vista la vostra intelligenza! Niente! madonna sto tizio non lo sopporto più senti lasciali i punti lasciali lì che ci si trastulli cazzo che si tocca la notte pensando ai punti che mi ha inculato non me ne frega niente andiamo avanti andiamo avanti una merda naitino chi è l'ultimo nemico fornitabile adesso non riuscirai a superarti non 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 Cazzi, morti, guerre Tizi che scappano via Dopo che li ho battuti Il solito è troiato Quello che è successo dall'inizio del gioco Ho ripetuto per 25 volte Ma davvero è Shinzaku l'ultimo nemico formidabile Shinzaku un attimo Che c'è il cazzo di sgherri Che non pon i coglioni Hai finito di spararmi Che c'è il cazzo di sgherri Che c'è il cazzo di sgherri Eh, ma che cazzo Sai che potresti spammare quella lì E vinceresti sicuro? Ci vedo a farlo Madonna, che palle No! Bastardo! Ma in realtà vorrei Perché mi avete veramente tutti quanti rotti coglioni Mi ucciderei proprio tutti quanti Tutti, tutti Ma non morite cazzo Ma non morite Io ho fatto 20 boss fight con voi E non morite Non morite Porca puttana Sì, era l'ultimo formidabile L'ultimo dei coglionazzi Ne mancano due Adesso dimmi che c'è la boss fight Insieme a Kuroda e Saigo Guarda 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 la doppia boss fight Guarda come arriva prepotente Guarda Guarda Naitino Osserva Osserva Naitino Guarda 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 Che sai Nooo Anche sto coglione Nooo Le usa solo nelle cazze Le catane Le fiamme della guerra Paura di Tadakatsu eh liquidino Eccoli qua Guardali te l'ho detto cazzo Porca puttana Il tracciatore è presto diventato Posso immaginare che tu sia pronta al peggio Sì vabbè ma dammi il tempo di curarmi Porterò il Giappone a un futuro migliore Te lo giuro Devi morire Kogoro pure tu Dovete morire tutti Dovete morire tutti Dovete proprio morire tutti cazzo Non sopporto più nessuno di voi Ma mi rendete conto che li ho fatti alleare io questi due tizi E mi è stata ancora data la possibilità di mettermi contro di loro Non ha senso Non ha senso Pardon Non ha senso Non ha senso Io non ti dimenticherò Porterò il Giappone a un futuro migliore Te lo giuro Beh di certo non hai perso tempo Che palle sai Il tracciatore è presto diventato Preta Posso immaginare che tu sia pronta al peggio Il tracciatore è presto che tu sia pronta al peggio Dai ma non rompi i coglioni che sto affrontando l'altro Che tu fai da contorno Che tu fai da contorno Madonna Vabbè Ci capisce un cazzo proprio Ci sono proprio i personaggi più sbagliati da mettere in coppia questi Non c'entrano un cazzo tra di loro Se solo non fossi dalla parte di Tokugawa Nooo non mi lascia diventare famosa Una mostra È una mostra Beh di certo non hai perso tempo Beh Io pare qui così State sottovalidando Il tracciatore è presto diventato Preta Posso immaginare che tu sia pronta al peggio Non c'entrano Uffaaaaaa Madonna che palle Spass Levate dal coglione e devo colpir il tuo, amico! Mmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmarr City Escitha! Uff! Uuff! Uff! Dock! Haph! Huah! Nhan! Fuaaaaaah Faaah entrazarlo Non ti avremmo rialzato se solo non fossi dalla parte di Tokugawa. Il porco di... Mamma mia! Che boss fight insopportabile, cazzo! Beh, di certo non hai perso il tempo. Chiombare qui, frugini! State sottovalutando. Il cacciatore è presto pronto a trema. Niente, non l'ha periato. Sia pronta al peggio. Questa fava di 40 centimetri, Kogoro. La fava di 40 centimetri governerà il Giappone. Re, di certo non hai perso tempo. Per piombare qui così, state sottovalutando. Il cacciatore è presto diventato preda. Posso immaginare che tu sia pronta al peggio. Per piombare qui. Mercedes Goro, tu fai cacare se ti prendo singolarmente. È inutile che ti atteggi solo perché c'è quel grosso lì dietro di te. Eh, è potentissimo mentre son stordito, eh. Non c'è tempo per gli ospiti in desiderato. Forza, finiamola in fretta. Andate a fare in culo voi, maestro Shohin, tutte le puttanelle. Che cazzo mi sta sparando? Ma non ha mai avuto un'arma quello! A morire! No Porca troia che fastidio Un futuro migliore Te lo giuro Gogoro te ne abbiamo già parlato Un cazzo Di 40 centimetri 40 Non me lo fa ripetere Di certo non hai perso tempo No io non sto capendo un cazzo Non mi possono Possono caricarmi tutti e due In contemporanea così Beh di certo non hai perso tempo E niente Il cacciatore è presto delettato 3 Posso immaginare che tu sia pronta al peggio Va bene Ma come non è entrato Cura di Gesù Ma l'ho premuto su 10 volte Ma l'ho premuto 10 volte Continuava a combattere con 2 HP Sta brutta bottana Basta liquidina Vai a far la Geisha Sei nata per quello Cazzo Vai E portati anche Saigo Certo non hai perso tempo Non hai perso tempo Non fare qui così Ci state sottomandate Il cacciatore è presto diventato freda Posso immaginare che tu sia pronta al peggio Ma perché sono sempre senza stamina Gesù Cristo? Porterò il Giappone a un futuro migliore No le boss fight doppie di sto gioco sono proprio la merda Con 3M e tutto attaccato La merda Mannaggia la puttana che gli è venuta in mente un'idea del genere Brutto team ninja del cazzo Beh, di certo non hai perso tempo Per piombare qui così Ci state sottomandate E mi ha preso Il cacciatore è presto diventato freda Posso immaginare che tu sia pronta al peggio Dai Ne abbiamo già parlato Non si capisce un cazzo Chi è che sta attaccando? Guardalo che figlio di puttana Se penso ciò che avremmo realizzato Se solo non fossi dalla parte di Kamugawa Calma, è inutile incazzarsi, ragazzi È inutile È inutile, bisogna trovare la pace interiore, ragazzi Ripetete insieme a me, pace interiore Pazzisco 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 Vabbè Non ne sta entrando manco uno Ed è venuto avanti anche l'altro Vola vola Yeah Se penso a ciò che avremmo realizzato Se solo non fossi dalla parte di Tokugawa Il mio cazzo Il mio cazzo Tokugawa Proprio lui In persona Beh, di certo non hai perso tempo Ah, per chiamare qui così Ti state sottovantando Il cacciatore è presto diventato trema Posso immaginare che tu sia pronta al meglio Ah, per chiamare che tu sia pronta al meglio Oh Ah, no Yeah Ancora mamma Porco neanche uno il mio premio per aver fatto un pari perfetto assai ho tre proiettili da parte di quell'altro dietro quello è il premio hai fatto una provata ecco il premio bang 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 stronzo di certo non hai perso tempo per fiumare qui così state sottovalutando il cacciatore è presto diventato posso immaginare che sia pronta a te madonna però quando non entrano i peri non è vero manco per il cazzo mi sto capendo un cazzo tanto vuol cambiare non avevo più stamina perché mi hanno incurato in due ti dimenticherò porterò il giappone a un futuro migliore tu eri morto tu eri morto io ti ricordo che ti ho lasciato andare vivo a metà gioco fa come chiunque altro e voi siete ancora qui perché io ho avuto misericordia di voi brutti figli di puttana e voi mi fate questo per fiumare qui così state sottovalutando il cacciatore è presto diventato freddo posso immaginare che tu sia pronta a te madonna e si è svegliato quell'altro perché ha visto che mi sono infuocato le sue mosse non le conosco e quindi cosa fa? viene avanti lui e ho perso tutto non è servito a un cazzo madonna che palle va bene albero proteggimi non potete attaccare i due non c'è tempo per gli ospiti indesiderati forza e non c'è tempo e non c'è spazio nessuno capirà cosa sta usando cosa sta usando? non penso ciò che avremmo realizzato se solo non fossi dalla parte di Tokugawa beh di certo non hai perso tempo voglio fare qui così state sottovalutando ma porco di ma perché non è entrato? cosa guardi così? fai qualcosa cosa guardi così ma mi spacco la sedia adesso via 400 euro di sedia poi ma pazzisco porca troia affanculo anche la cuffia mi fa sudare come una merda sto gioco beh di certo non hai perso tempo per chiombare qui così ci state sottovalutando il cacciatore è presto diventato preda posso immaginare che tu sia bravo? guarda lì guarda lì si credono forte a far così guarda lì la Non mi devi prendere per il culo ogni volta che mi uccidi, brutto stronzo. Non me ne frega un cazzo se non mi dimenticherai. Sei un fottuto zombie, devi capire questo. Tu eri morto. Ti ho fatto arrivare fino a questo punto del gioco solo perché l'ho voluto io. Di certo non hai perso tempo. Il mio mare è qui così. Ci sono sottomazzati. Il cacciatore è presto diventato preda. Posso immaginare che tu sia pronta al vento. Non ho capito un cazzo, tanto per cambiare. Che palla. Madonna che palla è sto attacco. Mamma mia. No. Di certo non è palco. Oh no. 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 Ti rendi conto che manco lo volevo fare È successo solo perché ti sei messo tra i coglioni Uffa però In fretta figa è tutto il gioco è tutto il gioco che perdete contro di me Ma come finiamola in fretta Noi ci conosciamo bene Ma il peso che porto è diverso da prima Noi ci sono Niente Il gioco è proprio una puttana Non me ne ha abbonato uno cazzo Neanche l'ultimo Beh, di certo non hai perso tempo Se un mare qui così ci state sottomanitando Il cacciatore è presto diventato prezzo Posso immaginare che tu sia pronta al pezzo Ma donna Gesù perché non è entrato Noi ci sono Perché c'hai i perdi rotti Saigo perché Ma anche sto cazzo di proiettile rozzo Noi ci sono Attraverso il suo amico il mostro Se penso a ciò che abbiamo realizzato Se solo non fossi dalla parte di Tokugawa Se penso a quanto prima sarebbe finito il gioco Se mi avessi uccisi subito Beh, di certo non hai perso tempo Ma mi recupera la stamina, vita, vita, tutto Non puoi sempre far così Mi mette davanti quello Per non farmi vedere quando spara Madonna Adesso vi sembra Che l'abbia giocata male Eppure sono morto comunque Perché è bastato un attimo Che attaccassero insieme E vaffanculo a tutto Beh, di certo non hai perso tempo Ma vai a fare in turno questi proiettili Posso immaginare che tu sia pronta a te Ma vai a fare in turno Vaffanculo a tutto Sì Io ti dimenticherò Forse il Giappone ha un futuro migliore Te lo giuro Ma lo prometti Se adesso chiudo il gioco Tu lo porti davvero al Giappone Non posso andare a dormire Ti lascio fare a te Ma davvero mi fido Beh, di certo non hai perso tempo Perché un mare qui così Ci state sottovalutando Il cacciatore è presto diventato prezzo Posso immaginare che tu sia pronto al peggio Mi è piaciuto Pallo ancora Ragazzi non fate così che mi imbestialisco Ho? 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 Penso ciò che avremmo realizzato Se solo non fossi dalla parte di Tokugawa Che pazienza Che fatica Che fastidio Che palle Beh, di certo non hai perso tempo Per piombare qui così Ci state sottovalutando Il cacciatore è presto diventato pronto Posso incontrare che tua madre Il cacciatore Per piombare qui Oh, passa in seconda fase Non rompere i coglioni Vai in seconda fase Noi ci conosciamo bene Ma il peso che muovo È diverso da prima No, vai a te eh No, vai a te eh Dai però anch'io che ho una mira di merda Merda Se adesso ciò che avremmo realizzato Se solo non fossi dalla parte di... Non era neanche stunata Perché non ha rullato questa puttana malefica Puttana malefica Beh, di certo non hai perso tempo Eh, di certo non hai perso tempo Per piombare qui così Che state sottovalutando Il cacciatore è presto diventato preda Posso immaginare che tu sia pronta al peggio Ma invece sì Madonna quando fai sta mossa Io figa ti dimentico Appena spengo la play oggi Cogoro Non ti ricorderò manco per due secondi Cazzo Renditi conto La differenza E quando andrò a 2.000 dirò Oh, e che cazzo è Cogoro? Beh, di certo non hai perso tempo Il cacciatore è presto diventato preda E posso raccomandare che tu sia pronta al peggio Ti sto guardando quello dietro Tu cosa vuoi? Io bano Niente, l'hanno presi bene anche questa morte Non sto capendo Non sto capendo, non sto capendo! Guarda che puttanaio! Ma cosa devo fare? Non sto capendo, non sto capendo! Però... Siete allucinanti, cazzo! Siete allucinanti! Non potete far così! Dovete rispettare dei turni! Se no non ne usciamo più, ragazzi! E vi romperete i coglioni anche voi se continuerò a venire su questa scala, vedrete, cazzo! Sono sottovalutati! Il cacciatore è presto diventato freddo! Posso immaginare che tu sia pronta al peggio! Oh! Se penso a ciò che avremmo realizzato... Se solo non fossi dalla parte di Tokugawa. Mi razzisco... Beh... Di certo non hai perso tempo! Per piombare qui così... Mi state sottovalutati! Il cacciatore è presto diventato preso! Posso immaginare che tu sia pronta al peggio! Non ci dimenticherò! Porterò il Giappone a un futuro migliore! Non ce la faccio più! Mi sto rompendo i coglioni! Ma proprio tanto... Sono distrutti! Beh... Di certo non hai perso tempo! Per piombare qui così... Mi fate sottovalutati! Il cacciatore è presto diventato preso! Posso immaginare che tu sia pronta al peggio! Oh fuck! Non è entrato manco... E stanno di nuovo attaccando insieme Tu ti rendi conto che nell'animazione metti il moschetto? Nel fodero della katana e due secondi dopo ti appare sulla schiena Te ne sei reso conto, Kogoro? Di quanto sei buggato nella tua animazione di merda? Eh? Beh, di certo non hai perso tempo Per piombare il quicocino, ti state sottomantando Il cacciatore è presto diventato Non posso immaginare se ti sia proprio al meglio Madonna Ma cosa altra cazzo è successo? Da quando sei una minaccia vera, Kogoro? Ma cosa altra cazzo è successo? Babà, babà, io ti dimenticherò, porterò il Giappone, porco Dio non dire questa frase, posto, posto, pazzisco, pazzisco, pazzisco. Re, di certo non hai perso tempo. Neanche tua madre. Chiomare qui così, restate sottomani. E attaccano, io. Posso immaginare che ci sia pronta al pezzo. . . . . . Oh 2 il colpo wifi mancava però il giappone un futuro migliore ma donna dove porterò io tua madre invece beh di certo non hai perso tempo per chiamare qui così ti state sottomantando il cacciatore è presto diventato preta posso immaginare che tu si apponda al pezzo ciò che avremmo realizzata se solo non fossi dalla parte di tokugawa madonna vinculo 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 beh di certo non hai perso tempo ma donna che palle madonna che palle madonna che palle non hai perso Gesù ancora spazzisco eh buon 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 il buon buon Sì, sì, sì. come on no no non si può toglierla no ahahah non ti sto guardando madonna non ti permettere mai più vabbè adesso ciò che avremmo realizzato se solo non fossi dalla parte di tokugawa se solo tua madre avesse abortito beh di certo non hai perso tempo per piombare qui così state sottovalutate niente il cacciatore è presto diventato prego posso immaginare che sia pronta al mezzo ahahah ahahah Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Beh, di certo non hai perso tempo. Non pare qui così, la unità è sottomanizzata. Il cacciatore è presto diventato preso. Posso immaginare che si sia pronta al peggio. Ma cosa cazzo? Ma non c'era nemmeno, era in fondo, in culo, affanculo, quello strazzo lì. Ma poteva essere vicino lì in un momento? Non c'era la vita, non c'era la mia mamma, non c'era la mia mamma, non c'era la mia mamma, non c'era la mia mamma. Beh, di certo non hai perso tempo. Non pare qui così, ci state sottomanizzando. Il cacciatore è presto diventato preso. Posso immaginare che si sia pronta al peggio. Posso immaginare che si sia pronta al peggio. Noi ci conosciamo bene, ma il peso che porta è diverso da prima. Katsura! Con me! Non c'è tempo per gli ospiti indesiderati. Forza! Finiamola in fretta! Non, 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 non! Finiamola in fretta! La sudạc! Aaaaaaahhh! Ouh! Aaaaaaahhh! No! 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 Madonna! Cos'è sta mo... Cos'è st'idea di merda della mitragliatrice? Cos'è cazzo mi viene in mente di metterlova del genere? Madonna mi viene un embolo! Madonna esplodo! Madonna impazzisco! Madonna! Madonna! Madonna spacco tutto! Madonna spacco tutto! Madonna spacco tutto! Beh, di certo non hai perso tempo! No, no! Spacco tutto, porca troia! Fare qui così! Stai sottomaggiando! Il carciatore è presto diventatore! Posso immaginare! Ma cosa succede? Ma perché non entra? Quel colpo di merda! Eh, ti sentirai bravo! Vabbè, erano tutti dentro! Ma va bene! Dai, diciamo che non lo erano! Hai ragione! Ma come è possibile che non me ne hai preso neanche uno? Non, no! Vabbè, beh! Perché non è così bravo! Non è così bravo! Non c'è tempo, per gli ospiti indesiderati. Forza, finiamola infettando. Katsura, con me! Se solo non fossi dalla parte di Tokugawa. Ti odio, ti odio, cazzo. Ti odio, cazzo. Beh, di certo non hai perso. Ho fatto caccare. Ho fatto caccare di nuovo. Sì, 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 brutto stronzo di merda. C'hai proprio ragione. Eh sì, perché tanto ha fatto tutto l'altro. Lui è venuto lì a dar colpo di grazia. Mi ricorderò, sei stato un valoroso avversario. Sì, sì, tanto c'è Saigo che fa il lavoro sporco per lui. Perché lui in realtà fa caccare, lo sa benissimo. Beh, di certo non hai perso tempo. Se ti obbari qui così, state sussuolta. E il cacciatore è questo diventato un peggio. E anche uno si affronta al peggio. Madonna, che palle quell'attacco. E anche uno si affronta al peggio. Cousi. E anche uno si affronta al peggio. E anche uno si affronta al peggio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma si è visto? È tutto registrato. Finisci su YouTube, cazzo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tutta la vita avevo. Tutta la vita e tutta la stamina. Grazie a tutti. Non sono ancora riuscito ad attaccare io. Zero. Vabbè, tutto rotto dai. Tutta la vita. Tutta la vita. Tutta la vita. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Che fastidio. Che fastidio. Voglio affrontare l'altro. Levati dai coglioni. Che fastidio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh, un'attaccata in due che mi fate imbestialire, ve l'ho già detto. Grazie a tutti. Oh, un'attaccata in due che mi fate imbestialire, ve l'ho già detto. Come? No, fammi prendere stamina, bastardo di merda! No, ma perché questo gioco è così strozzo? Porterò il Giappone a un futuro. Ma perché questo gioco è così strozzo? Ma perché una persona deve soffrire così tà? Ma fagli prendere stamina, ma che te ne frega? Tu ne hai? Lasciare un po' anche agli altri! Beh, di certo non hai perso tempo. Eh, di certo fai schifo! Voglio fare qui così... State sottovalizzate. Il cacciatore è presto diventato preda. Posso immaginare che tu sia pronta al pezzo. Vabbè, facciamo finto di non aver visto l'oraggio del Perry. Non c'è assolutamente stato, no. Dai, Dio Cristo! Ma non potete attaccare così! Ma la vita che da così arriva a zero in due secondi! Senza possibilità né niente! La stamina a puttane! Gomboni a puttane! Tutto a puttane! Beh, di certo non hai perso tempo. Perché o mare in cui procedi... State sottovalizzate! Il cacciatore è presto diventato preda. Posso immaginare che tu sia pronta al pezzo. Questa frase del predatore e la preda ancora non l'ho capito. Non capisco nella storia come si incastra! Oh! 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 C'è divertito, sì, buon Insopportabile Insopportabile, insopportabile La boss fight più insopportabile della storia dei videogiochi Mamma mia, di gran lunga la peggiore, cazzo Mamma mia, che schifo Beh, di certo non hai perso tempo Per piombare qui così, state sottovalutate Il cacciatore è preso di questa coprera Non si immaginare che tu sia pronta al peggio Vabbè Che succede a quello? No, s'è spagato Ma da dove è arrivato? Ma non si vedeva nemmeno Vabbè Non ha veramente senso sta roba Ma che porcheria, cazzo Madonna Che fottuta vergogna Ho finito gli insulti Non so veramente più che cazzo dire a quella frase Il cacciatore è presto diventato preda Posso immaginare che tu sia pronta al peggio Che fa si non Non so Che fai Che fai Che fai Forza Non è vero, non è vero e lo sai benissimo. Non è vero, non è vero. Fammi prendere vita, dai, che due coglioni, che due coglioni, che due coglioni. No, ci vuole un ultimo try fatto bene, adesso che abbiamo il triangolo cerchio. Di certo non hai perso tempo. Sì, ti state sottovastanti. Il cacciatore è presto diventato presa. Non puoi immaginare che tu sia pronta al peggio. Non puoi, vai via. Non puoi immaginare! Non puoi immaginare! Non puoi immaginare! No, no, no. E' quello lì che si stunna e lui è davanti e non ho capito un cazzo E' inutile puntare a quello magro lì, da quando ho cominciato a puntarlo basta Si muore e basta Per chiommare qui così state sottomaggiati Che cacciatore prende un pentato presto? Posso immaginare che si sia pronta a raggiungere Niente, doveva prenderlo forza Sì Sì Vabbè ma anche sto cazzo di gioco che non vede gli input puttana vacca, tre volte ho premuto su E non si cura E si fa prendere ammazzate in faccia, brutta sgualdrina malefica Dasta devo chiudere, devo chiudere, perché sono ancora qua, devo chiudere Devo chiudere Per piombare qui così state sottomaggiati Un cacciatore è presto il pentato presto, posso immaginare che si sia pronta a raggiungere Ti odio puttana, ti odio Oh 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 Per gli ospiti intenderà. Forza, chiediamola in fretta. Cazzura, con me. Quel cazzo di fucile di merda, quel cazzo di fucile di merda, proprio da infilartelo nel culo con la baionetta e tutto e sporore, sporore, sporore! Eh, di certo non hai perso tempo. Per chiombare il mio cugino, mi stai sottomattando. Madonna. Il cazzo di fucile è presto diventato prezzo. Posso immaginare che non sia pronta al peggio. Continua a parlare. Ho! C'è qui? Pidè. Che sta vissuta. Esa. C'è qui? Oh? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ma perché questo sta attaccando? Si sta già sparando l'altro Ma dai Si fanno le regole da soli E poi se le rompono E poi se le rompono E poi se le rompono Basta è l'ultimo try E' l'ultimo Volevo aspettare Che la barra ritornasse al massimo Non ce la faccio Muoio prima dentro Beh Di certo non hai perso tempo Per il mio mare qui così State sotto l'antanio Il cacciatore è presto diventato prena Posso immaginare che tu sia pronta al vento Questa l'avevo fatta assolutamente Giuro su mia madre che quel cazzo di Perry era entrato Giuro porco dio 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 Non c'è tempo per gli ospiti desiderati Non c'è tempo per gli ospiti desiderati Giuro porco dio No c'è tempo per gli ospiti desiderati No non giurare Sei un bugiardo di merda Tutte le persone che amavi sono morte E morirai anche tu Figlio di puttana Vedrai Vedrai cazzo Aspetta che mi diano la scelta Vuoi ucciderlo porco di più? era live così, cazzo Rotti coglioni con sto fucile Cazzo è tempo per gli ospiti desiderati Forza, finiamo l'infetta No, dai, perché avevo ancora un bordello di vita Se penso a ciò che avremmo realizzato Adesso ho capito come schiva la mitragliatrice Dai, che ce la posso fare, porca puttana Beh, di certo non hai perso tempo Fermi un mare qui così State sottomancati Il cacciatore è presto tutto il breve Posso immaginare che tu sia pronta a peggio Perché questa cattiveria improvvisa? Sottomancati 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 Tempo per gli ospiti desiderati Forza, finiamo l'infetta Cazzura Come? Nooo Come ha fatto? Come ha fatto? Come ha fatto? Porterò il Giappone a un futuro migliore Avevo tutto Avevo tutto Stamina vita completa Stamina vita completa Cosa mi ha fatto in un cazzo di combo a togliermi tutto? Beh, di certo non hai perso tempo Per il mio mare è qui così State sottomancati Il cacciatore è presto tutto il breve Non posso immaginare che tu sia pronta al peggio Sottomancati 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 Suonancati Sottomancati Sottomancati C'è tempo Per gli ospiti desiderati Forza Finiamoli in fretta Katsura Con me Sottomancati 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 Madonna, Gesù, ogni volta arriva lui con sta combo di merda che arriva, prosciuga tutto, tutte le speranze, la vita, la stamina Tutto, con quella combo di merda, pieno di fuoco, cazzo, dappertutto Il secondo prima è accucciato come una checca col suo fucile di merda, il secondo dopo è lì, con quella combo di merda E non l'ha preso E non l'ha preso Ma da quando la fa subito sta roba? E non l'ha preso Ma come mi ha preso Non c'è tempo per gli ospiti ma desiderati Forza, chiediamola in fretta Cazzura, con me Noi, a combo di merda nooo Dio Cristo Porterò il Giappone a un futuro mio Te lo giuro Madonna, Madonna, Madonna Beh, di certo non hai perso tempo Per piombare qui così, state sottomanitati. Il cacciatore è presto per l'intervento. Potremmo immaginare che tu sia pronta al pezzo. Per piombare qui sono passato. Per piombare. Per i bambini, vittima di essere conspaperi. Per piombare che sottomanitati. Per piombare. la porterò pure un futuro migliore te lo giuro pazzisco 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 visualmente cazzo guarda è ovvio che ho l'equipaggiamento migliore oh e niente non esce non ci si riesce non va non muoiono beh di certo non hai perso tempo per piommare qui così state sotto malità il cacciatore è presto diventato prego ma non immaginare che tu sia pronto al peggio ah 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 Sì, sì! Madonna che fastidio sta mossa Sì, non è vero Non c'è tempo per gli ospiti desiderati. No, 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 no! Ma neanche il tempo di andare dall'altra parte! Sono parte di Tokugawa. Ma... Oh, Gesù. Beh, di certo non hai perso. Per piombare qui così, stai sottobattando. Non c'è male presto, non c'è tanto breve. Posso immaginare che non sia per far bene. Va, va. No, in due no, in due è andata a fare in culo, cazzo. Pezzi di merda. Non c'è male presto, non c'è male presto, non c'è male presto. Madonna ogni volta così, Cristo. Grazie a tutti Questo gioco è il male puro Questo gioco è il male puro Così come il male puro Chi ha fatto questa cazzo di boss fight Chi ha ideato le boss fight doppie Perché non è possibile dai Non dovrebbero neanche mettere la possibilità di togliere gli alleati Se devono mettere boss fight doppie così Si vede che non ha senso Cazzo quello che succede Guarda qua cosa cazzo è successo Va Il qua è normale Ma cosa vuole sto coglionazzo Ma manda avanti l'altro Guarda qua Guarda qua Guarda qua Sì, vabbè! Oh C'è tempo, sono gli ospiti desiderati Forza, finiamola in fretta Con me Vai a fare in culo Stai zitto, stai zitto Stai zitto, vedi quella mitragliatrice L'hai vista? Ecco Su ogni canna Su ogni canna Beh, di certo non hai perso tempo Per piombare qui così State sotto la vita Il cacciatore è presto in fretta Posso immaginare che tu sia pronta al meglio Sì, stai zitto Sì, stai zitto Grazie a tutti. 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 No, è possibile. Ogni volta le manca un colpo e quello fa il figlio di puttana. Niente, niente. Non c'è verso. Non c'è verso. È sempre così. Sempre così. Quello ti spara, ti spara, ti spara sempre il momento in cui stai per ucciderlo e lì con quel suo fuggire di merda. Di certo tu non hai perso la mamma, è qui con me. State sottovalutare. Il cacciatore è presto. Il cacciatore è presto il contatto prezzo. per davvero. Ti dimenticherò. Ti dimenticherò. Giuro che mi concentro al massimo. Un futuro migliore. Uso tutte le forze che mi sono rimaste. Vado. Dai. Dai. Ci sono. Ecco. Ecco. Va. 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 Uff. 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 E' iniziata malissimo. E' iniziata molto male. Un, due, tre. Via. Un, due. Indietro. Uno e via. No, l'albero. Beh. Non è vero, l'avevo fatto. Un gioco di merda. Un gioco di merda. Un gioco di merda. Non venite avanti in due. Che mi incazzo. Per gli altri non me l'ha preso. Un gioco di merda. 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 Continua ad attaccar tu, dai che se passa a quell'altro Addio Bono il triangolo Non c'è tempo per gli ospiti indesiderati Forza, finiamo l'inferenza Vai con lui No, no, via! Vita, vita Ok, usa l'itragliatrice, rimango qua Ok, usa l'itragliatrice, rimango qua Vita Ok, conca, conca Ok, usa l'itragliatrice, rimango qua Io ti dimenticherò Che vergogna Che vergogna Faccio proprio caccare, basta Basta, mi licenzio ragazzi Trovatevi un altro streamer Qua si chiude i battenti Sta roba è stata imbarazzante Morire così è stato imbarazzante Contro quel tizio è stato imbarazzante Vaffanculo questo gioco Vaffanculo tutto Ah